Ho scelto una banca che lavora per lo sviluppo della mia comunità. Che sostiene le imprese come la mia. Che sa che c'è una piazza degli affari in ogni quartiere. Che reinveste tutti gli utili nel mio territorio, in cose utili per tutti. E arriva dove gli altri non arrivano. Siamo la più grande rete italiana di banche di credito cooperativo. Oggi lavoriamo insieme per guardare al futuro, rimanendo sempre al tuo fianco. Gruppo BCC Crea. Uniti siamo ancora più unici. Gruppo BCC Crea.